Ricordi tu l'oggetto, anima mia, che vedemmo quel mattino d'estate, così dolce? Alla svolta d'un sentiero, un'infame carogna sopra un letto di sassi, le gambe all'aria come una femmina impudica, bruciando e sudando i suoi veleni, spalancava con noncuranza e cinismo il suo ventre pieno d'esalazioni. Il sole dardeggiava su quel marciume, come volendolo cuocere interamente, rendendo centuplicato alla natura quanto essa aveva insieme mischiato. E il cielo contemplava la carcassa superba sbocciare come un fiore. Il puzzo era tale che tu fosti per venir meno sull'erba. Le mosche ronzavano sul ventre putrido, donde uscivano neri battaglioni di larve colanti come un liquame denso lungo gli stracci della carne. Tutto discendeva e risaliva come un'onda, o si slanciava brulicando. Si sarebbe detto che il corpo, gonfio d'un vuoto soffio, vivesse moltiplicandosi. E tutto esalava una strana musica, simile all'acqua corrente, o al vento, o al grano, che il vagliatore con ritmico movimento agita e volge nel vaglio. Le forme si cancellavano, riducendosi a puro sogno, schizzo lento a compiersi sulla tela, dimenticata, che l'artista condurrà a termine a memoria. Dietro le rocce, una cagna inquieta ci guardava con occhio offeso, spiando il momento in cui riprendere allo scheletro il brano abbandonato. Eppure tu sarai simile a quell'immondizia, a quell'orribile peste, stella degli occhi miei, sole della mia natura, mia passione, mio angelo. Sì, tu, Regina delle Grazie, sarai tale dopo l'estremo sacramento, allora che sotto l'erba e i fiori grassi andrai a marcire fra le ossa. Allora, o bella, dillo ai vermi che ti mangeranno di baci, che io ho conservato la forma e l'essenza divina di tutti i miei decomposti amori.